Siamo con Renato Poverato, vicepresidente del Comitato per il Censimento del Popolo Veneto. Parliamo di quelle che sono le modalità pratiche. Chi vuole aderire, cosa deve fare? Allora, innanzitutto io lancio anche un appello, anzi, voglio che appunto tutti i veneti partecipi a questo censimento e anche il riconoscimento del popolo veneto, perché innanzitutto noi altri non siamo un partito, non siamo un movimento, siamo un comitato. Quindi è un'azione apartitica, può partecipare tutti, può partecipare facendo un'azione molto semplice, che è quella di compilare un modulo che appunto noi altri facendo i gazebo, facendo incontri pubblici, oppure i può anche contattarne via mail o via telefono, che appunto noi altri siamo disponibili. Qui c'è una dichiarazione: dichiaro di essere veneto, di appartenere al popolo veneto. Questa è un'autodichiarazione che una persona fa, la firma, la sottoscrive, qua sul volantino che noi altri distribuiamo, ve ne sono 2 copie perché viene protocollato in comune per la prima volta, si ha la possibilità di dire allo Stato italiano che noi altri siamo veneti e lo facciamo protocollare in municipio, in tutti i comuni. Che abbiamo bisogno di persone in tutti i comuni, quindi lancio anche un appello che chi che si sente veneto, che vuole dare una mano, è ben disponibile, anzi è quello che cerchiamo, di avere più persone possibili. E noi altri partiamo con l'iniziativa in tutte le città del Veneto il 21 giugno. Il 21 giugno, quindi vi aspettiamo. Noi altri che abbiamo un sito www.censimentopopoloveneto.org dove trovare tutte le informazioni, dove che sarà i gazebi, e chi che vuole anche aderire prima basta che mi contatte. Si parte dal 21 giugno e poi si andrà avanti però per l'estate. Si parte il 21 giugno, anzi c'è qualche gazebo che viene già fatto già il 14, parlo del Volpago, e dopo praticamente si va ad oltranza. Ecco, noi altri siamo a discrezione dei comitati locali, perché il comitato appunto adesso è nato con dei soci fondatori a livello direttivo, però dopo a livello locale ognuno è libero appunto di portare avanti, e anche sia in termini di date, quando fare i gazebo e come, sono liberi di farli. L'obiettivo poi è arrivare dove? L'obiettivo è arrivare al riconoscimento, quindi andare Riconoscimento da parte internazionale, quindi l'organo internazionale, il luogo internazionale preposto è l'ONU a Ginevra, sede dell'ONU.